La fiammella. La mamma, un timese la gravidanza, le rischiava una candela ingesa e i voti anche in la stanza. L'allevatrice lasciava manestizzi, che andava a vedere la candela erpizzi. Una candela prima i testimoni gli avevano man, quando il battesimo l'ha stato fatto, di tutto l'anno. E per San Bias, su della gula, due cironi, per preservare da infargiùi e magoni. Per ogni malattia, fius' bene a favore, una candela inti la biata, con la santa matalata. Sempre una candela, per ogni prima di da scuola e guà, un castellano della Madonna di Siriolla. Per ogni esame, poi, appuntament fiss, per vischer una candela a bocca, davanti al crucifisso. E per il dì della biata, già fin da matalino, cabello, su ogni finestra, vischer magari manciarino. A Pasqua, per tutta la smane della passione, tutti gianni davanti dell'altare e guà visc un candelo. E la candela gà sempre, un'occasione della cresma e della prima comunione. Parla notte al dì del matrimonio, tra fiu e candeli si è spento un patrimonio. Diventare i genitori, è ripeto la tradizione, di sciringi, di candeli e dunque i candeli. Oggi, invece, la vita, come il cielo da steli, le pinge il motivo per viscare le candeli. Finché due candeli l'èr, non ti pei dal legge, il dì so che più sa che sì, e poi non gli veci. Un catì, come il fiu e si inserì, te consumati, smorzanti, pian pianin. Io rioi, la sceira, la diventa sempre più sapita, finché tu squicchi e targordo, i passi un'altra vita. La tua storia, cioè la stagia pura e bella, la stagia regolà, tu una debla femmella.